7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2 lunga, chiude! Per destra 3, esci 50! Palo sfiora destra 5, per sinistra 5, tieni 30! Destra 3, 4 diventa 3, credici! Per sinistra 4, 50! Rail destra 5, per sinistra 3, esci 20! Ritarda tornante destro lungo, chiude! Per sinistra 3, sporco! Sporco zio, molto sporco! 20, accenno destro per tornante sinistra veloce, tieni! 20, destra 3 diventa 2, tieni! 20, sinistra 3, in, sinistra 2, per destra 2, esci 30! Muretto, sinistra 3, tieni! Per destra 4, tieni 20! Sinistra 5, 100! Rail destra 4, tieni 30! Rosso, sinistra 3, in, sinistra 3, lunga, esci 20! Sporco! Sinistra 2, buco, per tornante destro, esci 50! Tornante destro non tagliare, tieni, per sinistra 2, tieni! Ripeto, 2, tieni, sinistra qua! Per, accenno sinistro, per destra 3, per sinistra 3, tieni! Destra 2, per ritardo a sinistra 2, chiude! Per, destra 4, per accenno sinistro, tieni 20! Rail destra 2, tieni 20! Sinistra 2, tieni 20! Rail destra 2, tieni! Per, sinistra 3, in, sinistra 3, tieni! Per, destra 3, esci 10! Destra 3, tieni! Attenzione, ritardo a sinistra 2, chiude! In, sinistra 3, esci 30! Destra 4, per sinistra 2, tieni 10! Destra 2, chiude, tieni 50! Rail, ritardo a sinistra 2, tieni 30! Siepe, ritardo a destra 2, 10! Sinistra 3, esci! 3, esci 50! All'albero, tornante destro veloce e lungo! Per, sinistra 3, lunga! Per, destra 4, tieni! Per, tornante sinistro, chiude! 20! Accenno sinistro! Per, tornante destro veloce! Per, sinistra 4, 20! Sinistra 5, tieni 30! Rail, ritardo a destra 3, tieni! Per, sinistra 2, diventa 3! Per, accenno destro per sinistra 5! Per destra 5, tieni 20! Siepe, sinistra 4, tieni! Per, attenzione! Per, attenzione destra 3, 3 in, destra 3, esci 30! Spigolo, destra 5, per sinistra 5, esci 50! Taglia per sinistra 2, tieni! 30! Destra 3, non tagliare pieni! 20! Taglia sporco! Accenno sinistro, esci 50! All'albero tornante sinistro veloce! Per, accenno destro, esci! 20! Cartello, destra 3, diventa 2, esci 30! Rail, accenno destro, esci 10! Gomma, destra 2, 20! Accenno sinistro, accenno destro, tieni! 10! Casa sinistra 2, esci 10! Palo, destra 3, diventa 2, esci 20! Cartello, ritarda sinistra 2, tieni 30! Scende, destra 4! Per sinistra 4, tieni! Per destra 4, tieni! Per sinistra 2, non tagliare! Per destra 4, diventa 3, esci 50! Accenno destro, credici 100! Rail, tornante sinistro, veloce, esci 30! Muro, ritarda destra 3, credici! In, destra 3! Per sinistra 3, tieni! Per destra 4, subito rail, tornante destro, chiude! Per sinistra 4, diventa 3, taglia! Per destra 4, esci! 30! Muro, sinistra 4, tieni! Credici 20! Dosso, destra 4, esci 50! Cartello, sinistra 2, veloce, esci 30! Palo, ritarda destra 2, tieni! Attenzione all'interno! Per sinistra 3! Palo, ritarda destra 2! Lunga, diventa 4! Per sinistra 3, tieni! 30! Specchio, destra 4! Per attenzione, sinistra 4, esci! Attenzione all'interno, jersey! 50! Casa, ritarda destra 4! Per sinistra 4, tieni! Subito! Destra 2, tieni! Per sinistra 4, esci 20! Muro, sinistra 2! Tieni 10! Destra 2! Per sinistra 2, compressione, tieni! 10! Destra 3, tieni! 30! Sinistra 4, in! Attenzione! Sinistra 2! Non tagliare molto sporco in freno in d'entrata! Per accenno destro! Sinistro alla casa, ritarda! Destra 3, credici! 50! Sinistra 4, per destra 4, tieni! 50! Sinistra 5, esci! Credici! 30! Muro! Sinistra 4, tieni! Per destra 4, esci! 30! Destra 4, esci! 20! Dosso! Attenzione! Rosso ritarda! Destra 2, tieni! Per sinistra 2! 80! Sinistra 3! Attenzione! Non tagliare! Tieni per destra 5! 100! Dosso! Biri! Sinistra 2! Tieni! Ritarda! Per destra 4, tieni! Taglia sporco! Sinistra 3! Lunga! Per destra 3! Diventa 4! 30! Rovescio! Accenno sinistro, tieni! 30! Alla casa, ritarda! Destra 2! Tieni! Per sinistra 2! Esci! 10! Attenzione! Muretto sinistra 2! Tieni! Chiude 20! Per destra 4! Esci! 30! Muro! Sinistra 3! Tieni! Per attenzione! Ritarda! Destra 2! Chiude stringe! Per sinistra 2! Tieni! Per destra 3! Diventa 2! Tieni! 30! Ricorda! Sacrifica! Tornante sinistro! Tieni! Attenzione! All'interno! 50! Ritarda! Destra 2! Tieni! Subito tornante sinistro! Chiude! Per destra 5! Esci! In! Destra 5! Esci! Destra 4! In destra 4! Esci! 30! Sinistra 4! Subito! Sinistra 4! Diventa 2! Lunga! Per fiducia! Per destra 4! Esci! 30! Muro tornante destro! Fidati! Per sinistra 2! Lunga! Non tagliare! Per destra 3! Lunga! Per sinistra 3! Tieni! 20! Destra 3! Tieni! Sinistra 3! Per destra 2! Lunga! Diventa 3! Tieni! 20! Sinistra 4! In tornante sinistro! 8,50!